immaginate di trovarvi in una favola sotto il cielo immaginate una casa dentro la casa un tavolo sopra il tavolo un bel bicchiere di birra ora chiedetevi che birra può esserci in una favola tuborg perché tuborg e non sono favole è molto più di una buona birra immaginate di trovarvi in una favola ora chiedetevi che birra può esserci in una favola tuborg perché tuborg è molto più di una buona birra